Buongiorno Intanto la manià Non ero in forma Uno è uno cattivo eh? Se non gli va bene una cosa il camisù Guardalo Eh ricorda Eh oh gli insulti qua dove sta? Visto che classe Bello Ehi Ehi Ma tu è rimfo il gioco Santa madonna mia santa Che cazzone di arbitro Coglione figlio di puttana Te e chi non te l'ha mai detto brutto Coglione merdoso Zio schifoso Vacca diaz che fuori gioco di merda Tu Due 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 Uni Ma diglielo stasera, no stasera vado d'entra io e glielo dico La veta è uno stecco Eh dopo glielo chiedo Prima palla che tocca Dai Braga, tira di nuovo figa che la metti Secondo te la mette di nuovo? Sì, sì No, non tira Siamo dei veggenti Siamo dei veggenti, scherza Torre del gol, l'eroe della partita Bellissimo Oh, primo piano perfetto Braviglio! Braviglio! Viva Camer Braviglio! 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 Grazie.